da Torrade Flotta. Alla fine il Trento esce bene ma regala il pallone a Cortesi, alto, primo squillo del Venezia, lancio in profondità per Furlanis, limitato però, possesso è sempre del Venezia con Torrade Flotta. Furlanis, l'ha fatto bellissimo Furlanis, il Venezia la sblocca, è 1-0. Gli affondi invece del Trento tutti imprecisi. Qui bel lancio per Zuanti, prova a chiudere Pavana. Zuanti raddoppia il Venezia con un lancio al bacio dalla difesa e il gol di Alice Zuanti. 2 in barriera, fischia l'arbitro, parte Pavana, va con il destro Pavana, ma che bellezza! Che bellezza, l'ho fatto ancora Pavana, l'ho fatta ancora, è 2-1. Una traccia in avanti a cercare Pagnoni e poi dal limite c'è il destro di un soffio fuori, perde il possesso. Torrade Folta, bella palla dall'altra parte per Zuanti, la risposta del portiere e poi ribattuta, la più rapida è Cortesi, è 3-1. Poi perde il possesso Pisoni a terra, non c'è fallo per il direttore di gara, Volpatti a dargli una mano. Parte il cross sul secondo palo dove non arriva per un pizzico Bonfanti. Fuganti, Volpatti, Del Frate, cross in mezzo, non arriva Pagnoni contro Pavana. Torrade Flotta, Doneda va col destro, ha colpita troppo con l'esterno la numero 4. Willis ancora, Willis passa, Willis ancora, Willis tra le braccia di Fenzi. Torrade Flotta non bene sul tocco, poi Morin. Torrade Flotta, piattone dentro per Willis. Poker del Venezia, ha segnato anche Kylie Willis, 4-1. Arriva il cross di Pavana, la tocca la calciatrice del Trento ma finisce qui. Vince il Venezia che torna alla vittoria dopo circa un mese e lo fa con un sonoro 4-1 nel segno di Furlanis, Zuanti, Cortesi e Willis.